Calcio Gaffi, ricorda per lo settore extracciatore di Aferro Calcio Gaffi, ricorda per lo settore extracciatore di Aferro Calcio Gaffi, ricorda per lo settore extracciatore di Aferro Calcio Gaffi, ricorda per lo settore extracciatore di Aferro Calcio Gaffi, ricorda per lo settore extracciatore di Aferro Calcio Gaffi, ricorda per lo settore extracciatore di Aferro Calcio Gaffi, ricorda per lo settore extracciatore di Aferro Calcio Gaffi, ricorda per lo settore extracciatore di Aferro Calcio Gaffi, ricorda per lo settore extracciatore di Aferro Calcio Gaffi, ricorda per lo settore extracciatore di Aferro Calcio Gaffi, ricorda per lo settore extracciatore di Aferro Calcio Gaffi, ricorda per lo settore extracciatore di Aferro Grazie.